Cinema, è morto Lando Buzanca. È morto a Roma Lando Buzanca. L'attore, 87 anni, era ricoverato presso il Policlinico Gemelli. L'attore si è spento a Villa Speranza dove era ricoverato da circa un mese. L'ultima fase della sua vita è stata segnata da ricoveri e polemiche. Buzanca era stato portato lo scorso anno in una RSA dopo il ricovero di 40 giorni al Santo Spirito che si era reso necessario in seguito a una caduta nell'aprile 2021. La compagna Francesca della Valle e il medico Fulvio Tomaselli avevano quindi denunciato lo scorso novembre il declino dell'attore avvenuto nei mesi del ricovero in RSA. Il figlio Massimiliano aveva quindi detto di voler denunciare entrambi per tutelare il padre e la sua privacy. L'8 novembre l'attore era stato poi trasferito al Policlinico Gemelli in seguito alla rottura di un femore, per poi essere portato nel centro di riabilitazione dove è morto. Nato a Palermo in una famiglia di attori, compì i suoi studi nella città natale e a 17 anni si trasferì a Roma, dove rimase per gran parte della sua vita. Protagonista della commedia all'italiana degli anni 60 e 70, fu in un primo periodo fortemente osteggiato dalla critica ottenendo però un grande successo di pubblico, a partire in particolare da Il Merlo Maschio del 1971 diretto da Pasquale Festa Campanile.